E' mica non c'è gara bro, brinda così con un altro shot, io non so nel viaggio, io so nel viaggio, è così di passaggio come l'autostop, cioè oh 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 Non c'è? Non è riparto, mi lupo così Non c'è gara bro, c'è? Missione partita, mercenari Non riesci a fare più di 10 kill, io ne faccio, se riesco più di 20, io ne faccio più di 30 Ma porca di quella troia, ma com'è possibile che non entra un colpo? Nemico eliminato Se ho la mira di Okan, non è mica colpa mia Terminato Minas seeker pronta Quindi l'arma Uè Ricky Manici 7 Porco Dio, sono morto Non si è carato uno? Squadra di Troni in posizione Dio Kana, grande Ricky Ricky al top Lasciatemi lo spawn che sono una nuca Ricky al top ragazzi Come lui nessuno mai Uno qua Uno qui, uno qua Uno qui, qua, qua Uno qui, uno qua, uno qui, qua, qua Vabbè Vorrei chiedere al vento Di portarti da me E che connessionato di merda Dio Kana Minaccia rimossa Che che chiama Che sono una nuca Non mi scassate il cazzo Dio porco Beh è un ritardato Dio Kana Porco Dio È diventato un rep Incredibile Ricky Manici 25 Seeker disponibile Vabbè Ma me il cazzo di robottino Non fa una kill Non fa quel robottino di merda I got it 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 Bersaglio rimosso Ricky Manici 7 Non ci credono 43-0 Dio Kana Dio Kana No No Ho fatto il sangue Ero quasi a brutale Porco Dio Chi era quello di fianca a me Dio Kana Un ritardato No No Vabbè ho fatto i droni Incredibile Clip that Clip that shit bro Tiro anch'io Double seeker Let's go Diokana Let's go Ottimo lavoro Ma quanto sono forte Minchia troppo Minchia troppo Ah Oddio la connessione Attenzione E' finito Dio Kana Dio Kana che mira Nemico eliminato Va bene Finchia Poi colga è forte Vabbè Grazie Poi colga è forte Va bene Ok Va di più Sì sì no va bene Va bene Ok Vabbè Vabbè No Not No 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 Grazie a tutti.